L'arberio dire... Io prendo il polizicchio sulla borsa. Quando fioveva troppo, andato lì e aspettavo quando viene tu. Quando viene tu fioveva io mi vieno tu fuori. Io non vieni di là. Io vieni. E non quando freddo, va a troppo. Io non so come se la mia madre. Io non so come se la mia madre. Che sei male, sei bene. Questo è l'altro. L'arbero qua. Io andato, andato...